Prove di ribaltone a Nardò con il sindaco Antonio Vaglio pronto a benedire l'accordo con la Puglia prima di tutto per rimanere alla guida della città neretina. Vediamo. Il ribaltone è servito. Il sindaco di Nardò Antonio Vaglio pur di tirare a campare avrebbe trovato l'accordo con la Puglia prima di tutto e con i consiglieri Maceri e Calavrese, esponenti questi in quota al PDL. Dopo l'ennesimo incontro chiarificatore con gli uomini del PD e con Enzo Russo dinanzi all'ennesimo muro, il sindaco prova ad allargare agli unici consiglieri che non erano ancora stati lusingati dalle sue promesse. L'accordo con Frasca e con il movimento politico di Raffaele Fitto è l'unica strada percorribile per poter conservare la poltrona e per trovare i numeri, cosa non facile ma necessaria per poter approvare verso la fine di settembre il consuntivo di bilancio, un documento che richiede per passare una maggioranza qualificata. Restano all'opposizione i consiglieri Salvatore Donadei, Oronzo Capoti e Adriano Muci, che dimostrano di essere distanti dalle ammalianti sirene del primo cittadino, all'insegna di una coerenza che di questi tempi pare davvero un ago nel pagliaio. All'origine della crisi, le richieste del PD che ha rivendicato attraverso la voce della segretaria cittadina Vanessa Giannuzzi il diritto e dovere di sollevare i problemi della macchina amministrativa, quali quelli relativi alla chiarezza e trasparenza nella gestione e programmazione delle risorse finanziarie. Ad oggi non si è ricevuta dal Sindaco una chiara risposta su come intenda procedere rispetto alla risoluzione del problema sollevato, sapendo bene che il taglio delle delibere degli assessori PD dimissionari, che riguardano peraltro somme previste nel bilancio di previsione, non è risoluto rispetto alla gravità della situazione. Ci ha provato anche il segretario provinciale del partito Capone a sciogliere i nodi, ma senza grandi risultati. Adesso l'ipotesi ribaltone, anche perché vaglio tra destra e sinistra, non fa differenza avendo governato sia con un colore politico che con l'altro. Quello che conta, semmai, è restare in sella, costi quel che costi.